Musica Bella a tutti ragazzi e buon salve disperati Smilz e barattolo qua con voi Per il primo video su FIFA E siamo sul Come possiamo chiamarlo Match of the week Pronostico del match of the week Metà italiano Troveremo la traduzione di pronostico in inglese Facciamo pronostico Off in tedesco come si dice Per fare un mescuglio generale Visto che comunque facciamo Spagna Se tu che facevi appugni con i tedeschi Che coioni con sta storia basta Perché è diventato rosso enorme Ho sbagliato a tirare il rigore Comunque partiamo Come avete visto ci sono i giocatori peggiorati Diciamo perché a base al match day Cioè come stanno andando nella realtà Per cui quelli dell'Inter sono tutti in negativo Esatto Come avete già visto abbiamo scelto una partita Inter-Juve che è l'unica decente di questa settimana Però È fatta prima Per cui il risultato che noi faremo Sarà quello effettivo Ok perfetto E sa già di vincere Perché lui è la Juve Il Juventino Ha il tatuaggio del busto di Idris sul braccio destro Ma è lo stemma A parte che è lo stemma della Juve Sì ma sul braccio sinistro Mentre sul braccio destro È il bustino di Idris Non è Che per chi non sa chi è Idris È quel giornalista di colore Che tifava Juve Ma tutti sanno chi è Idris No non è detto E faceva le telecronache per L'avventura Non so che canale era Intanto partiamo Non riesco a parlare io oggi Oh che bello Mi sento contento Mi sento felice quando te sbagli Proviamo un po' di telecronaca Marchisio sulla destra Sì minchia Non così cattivo Che mi spaventi Prende palla Asamoah Quaduo Quaduo The Black Train La bomba di Asamoah C'è a dire una cosa Io non so giocare Sì Penso che ci fossero accorti tutti Vabbè ho capito Dunque Andanovic Rinvio per Guarin Attenzione sbaglia Andrea No non arriva la palla C'era Nocchia Schelotto Ha fatto miracoli contro Non mi ricordo chi Per cui farà miracoli anche contro la Juve Ha fatto gol col Milan E basta Ha fatto il miracolo contro Vedi guardalo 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 È buggatissimo Niente scherzavo No è forte È una bestia È un animale Una bestia è un 2B Con 4 7 12 1 Meno 2 Attenzione Vucinic Prende palla Mirko Mirko Vucinic Alza la testa Mirko Sbaglia tutto Mirko Palassio Quello con la trecina Mamma mia non lo sopporto Tagliati con la trecina Cassano un fenomeno Ah perché sa dire che io ho fatto la mia formazione E anche quella di Barattalo Stavo sistemando il video dall'altra parte Pirlo Fermato subito da Cambiasso Che sbaglia il passaggio Però Andrea C'è un Andrea Ranocchia No niente da fare Pirlo Andanovic Uh mamma mia Ci ha messo la manina E te l'ha messa proprio dritta Tutta quanta Corner Batte Pirlo Attenzione Chi è Corner? Chi è lì? Il giocatore nuovo? Il giocatore nuovo? Corner Calcio d'angolo Ah Parla in italiano per Dio Corner Cassano Corno Corno I telecronisti posati Attenzione Non riesco a parlare Schelotto in velocità Tra l'altro Prima abbiamo giocato C'era bel sole Gioco da Dio sotto il sole Adesso c'è la pioggia E non so giocare Eh mi spiace Attenzione Contro il Pede Juve Asamoa Sua sinistra Accelera Asamoa Ma visto che noi stiamo facendo il pronostico Accelera Asamoa Pioverà anche Accelera Asamoa Pioverà Accelera Asamoa Ti sparo nella gamba da Asamoa Va bene Fermato Asamoa Da Ranocchia Mamma mia Ranocchia Comunque Sì no Piove Teoricamente Si gioca comunque Al coperto San Siro non è coperto Vabbè Ci sono gli stati coperti Sì non è San Siro No davvero Non lo sapevo che c'erano gli stati coperti Sì Fischia tutti i giorni Sin fare qualcosa di nuovo Matri Mamma mia Sembrano i tiri di barattolo Nella realtà Si esatto Tu ho piede quadrato io Più che quadrato rettangolare L'unica cosa che ho di quadrato Vucinic Ma no È fuori gioco Non è fuori gioco Alla Ranocchia ha alzato la mano Era fuori gioco Mamma mia Matri Oggi non ne va È morto Marchisio Sì Fuori uno Metti dentro Giovinco No mai Metti dentro Giovinco Spero di avere Pogba in panchina Non ho Pogba in panchina Metti Peluso Giaccherini Non so chi sia Per cui va bene L'ho Pogba Hai dimenticato di metterlo in panchina Ci sta bene Eh mi spiace Ti tiro la televisione in testa No fa male Si vince Cos'è successo Cos'è quella cosa Perché Eh perché mi ridai la palla Voi la palla Scusa Vucinic Volevo fare l'antisportivo Vucinic Volevo fare l'antisportivo io Vidal No era Vucinic Spettacolo io No era pettinato come Vidal Cioè era Vidal quello lì Che era un quadrato Però ha tirato Vucinic Vucinic Sì ma smettila Rilassati dai Che ti viene Ti fa male al cuore Alessandro Alessandro Matri Alejandro Aleandro Scarica Sosamo Don't call my name Don't call my name Aleandro Basta Vidal E ti fermo Ma no è fallo Vucinic Mamma mia Andanovic Vidal Mamma mia Andanovic Via quella palla Via troppo forte Andanovic Va bene è fortissimo È giusto così Deve essere forte Rompete le gambe a Schelotto Schelotto Corri Schelotto Di figa Corri Grande Giorgio Sì ma Chiellini Da quando è che corre Baggatissimo Chiellini Bonucci C'è dentro Quello giapponese Che era fortissimo Chi è Chi è Negativo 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 Schelotto Cross in mezzo C'è il buco Juventino Buffon No Mamma mia Cosa ha sbagliato Fanta Antonio Fanta Antonio Fanta Antonio Cassano Fanta Antonio Penso tu sia l'unica persona Al mondo a cui piace Cassano Io amo la follia Cassano È il giocatore più forte Che abbiamo in Italia Jack Ormai non più Però era il giocatore più forte Jack La Furia Per Mirko Vucinic Chi è Jack La Furia Vucinic Ma la pianti Che poi ti faccio Torno su Vado su con un schelotto Cross Faccio gol con Cassano Vedrai Un schelotto di merda Un gioco Mamma mia Incredibile E ma Palacio non corre Fica c'ha le trecce Scarica su Matri A quella palla Si gira Alessandro Scarica sull'Iksteiner Attenzione Manovra avvolgente Sai qual è il mio problema Che io schiaccio quadrato a caso Per cui fanno sempre quella Negativo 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 In fascia negativo Attenzione Vidal Perché ha fischiato Perché è giusto così Ma è bastardo Era ancora nato a metà campo Ma stavo tornando su Figa Avevo scartato tutti Vabbè però In quella fascia lì Non ce n'erano più nessuno Perché stavo guardando Ma perché poi Capucinic E Montenegro Vucinic Vucinic Ho fermato Via via La fascia moa Basta Treno nero Treno nero No Palacio Fallo su Re Artù Vidal Chi è Re Artù Vidal Fì ma c'hai tutti i soprannomi Te c'hai tutti Sione Giaccherini Voglio anche io i soprannomi Sì Barattolo Fantantonio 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 E Gesù Schelotto Cosa vuoi di più Gesù Schelotto Fai miracoli Vedrai che comunque Un gol te lo riesco a fare Io non riesco a intrarinare Quello l'ho fatto Aiuto Stai difendendo Catenaccio Proprio totale No Era fallo Era fallo Mi hai spinto via Buffon Gianluigi Gianluigi Che cosa Figa Ma l'anagrafe è Basta Attenzione Vujiric Alastanovic Ma sì Tira fuori Guarda Cassano Non si può preoccupare Di niente Non ci credo Vujiric Si è mangiato il gol È un campione Cassano Non si può preoccupare A sinistra Vujiric Ma per me Quando parli te Ti abbassano il volume Perché sei fastidioso Con quel Vujiric Vujiric Mamma mia Vujiric Allora 1-0 Juve Questo sabato No Cosa è Gioca Gioca Sabato Domenica Vujiric Non possono giocare Di Vujiric Giocano di sabato O di domenica Sabato alle 15 Per cui questo sabato Vujiric Farà gol Su rigore Vujiric Si Sabato al secondo Ma non li batte Pirlo poi i rigori No nella mia Juve Batte Vujiric Mamma mia Ma dovevamo fare Ma Perché non ti Ma dovrebbero Resonerare L'allenatore Conte Ma perché Conte No te Io sono il player Non sono l'allenatore No tu sei un Pirla Non sei un player Questo è vero Milito Vede Cassano Si infila No Marzagli C'ero quasi Invalicabile il muro Attenzione Licksteiner Parte la Juve Licksteiner Uno due Dai fammi fare qualche passaggio Licksteiner Eh lo sai che Guarina ha fatto più passaggi giusti del tuo Che non ho visto chi era Ma Licksteiner va via adesso Ora come fa gore No Licksteiner non fa un cazzo Rigore Rigore Sì di nuovo Matri Via quella palla Via Mamma mia Come si può sbagliare in questo modo Vai Gesù Gesù Non ho Pogba Pogba Non ho Dimenticato Pogba Guarda Guarda Mannaggia a te Samuel Afferma tutto quanto E la passa Ha imparato a giocare In questi dieci minuti Si hai visto Cassano Ma no ma figa A difendere però Sì esatto Ho la possibilità di fare il gol E ho sbagliato con Ho sbagliato con Cassano In quel modo Spero che nel cadere Si sia fatto male È una passeggiata Ma va a fare Il culo va 2-0 Juve Palla al centro Quanto manca? 76esimo siamo Per cui dai Non è ancora lunga l'agonia Attenzione Via via con la palla Negativo Negativo No Negativo Non ha fatto niente Vidal Fermati Spaccati tutto quanto Ma perché il povero Alessandro Quello che si è fatto Le due veline Eh vabbè Lo stimo per quello Ma non per altro Cioè Sai che poi a me Il gioco del paglione Non mi piace Via con la palla Mamma mia Impalicabile Licksteiner Licksteiner Devi spararti Te Licksteiner Licksteiner è quello Col fiatone Dopo la fine partita Vero Sta boccheggiando A fine partita Boccheggia sempre Fermate Pirlo Fallo su Andrea Non era Non era fallo Si guadagna al fallo Andrea Battevelo il cenno No cosa battivelo Batti un cazzo Adesso ti tuono No Cosa fanno? Perché vanno via Giocare dalla barriera? Cosa è successo? Questo mi piace Volevo la barriera Pirlo Oh bravo Perché è senza barba? Eh perché No Dietro la barba Lui c'ha un altro calcio Di punizione Cernorris ha un pugno Mentre Pirlo c'ha un calcio Di punizione Matri Spettacolo Juve No no Spettacolo niente Devi morire Oh là Bravo Palacio Bravo Palazzo Guarin Guarin Guardalo il treno Guardalo Sì ma spero che deragli Deve deragliare quel treno Ma perché poi metti gli effetti sonori alla Star Wars Mentre giochiamo a FIFA Non c'entra una bega È per casa a moa che corre e fa quei rumori Ah vabbè Ciu ciu È il treno Giaccherini Bucinici Mamma mia Non devo far più toccare la palla a Bucinici Non ti sopporto più Ma è finita la partita Adesso che stavo ripartendo con Schelotto Ma non si può Mostriamo il risultato sotto 2-0 Juve Doppietta di Bucinici Bucinici Oddio Bucinici Ma insultatelo per cortesia Quei quattro che hanno avuto pazienza di vedere tutto il video Insultatelo sotto Questo è negativo vero È negativo sì Non ci assomiglia neanche un po' Vi direi che possiamo chiudere qua Ciao a tutti ragazzi Ha imbrogliato Non è possibile così Bucinici